Cenerentola Cenerentola, portami un vestito Cenerentola, lava i piatti Cenerentola, portami un bicchiere d'acqua Cenerentola, stendi i panni Pulisci i vetri Pulisci per terra Cenerentola Cenerentola Ozza Cenerentola! Non fare la sfaticata come al solito Su! Oh povera me! Le mie sorelle e la mia matrigna Mi trattano come se fossi una serva Per me! Udite udite! Il principe Cerca moglie! Tutte le donne In età da marito Vengano questa sera Al castello per il grande ballo Pe pe pe! Che credi? Il principe Sceglierà me! Sono io la più bella Dopotutto! Nah! Con quel naso lungo come una scopa Sono io la più bella Il principe sceglierà me Ragazze! Basta litigare E' ora di prepararsi! Cenerentola! Allora! I vestiti! Le scarpe! Su! Presto! Veloce! Viva matrigna ma Posso venire anch'io al ballo per favore? Tu? Al ballo? Ma neanche per sogno Vai a finire i tuoi lavori Oh non piangere bambina Ciao! Sono la tua fata madrina Ci penso io Ora trasformiamo Quella zucca In una splendida carrozza E quei quattro topini In cavalli Ed ecco per te uno splendido vestito Per il ballo Yeeeh! Però ricorda L'incantesimo finirà a mezzanotte D'accordo Per piacere principe Scelga me! No! Scelga me! No! L'ho detto prima io! No! Io! Io! Eh vabbè ragazze Grazie! Siete molto gentili Avanti la prossima Grazie! Eccomi principe Arrivo! Oh che meravigliosa fanciulla Mi concedi un ballo? No certo! Oh no! È mezzanotte! Devo farmi a casa! Aspetta fanciulla non scappare Non so neanche il tuo nome Come farò a riconoscerti? Oh ma che cosa c'è qui? Cos'hai lasciato? Una scarpa? Pepper Bè! La fanciulla Che ha perso questa scarpa E la calzerà alla perfezione Diventerà La moglie del principe! Pepper Bè! Avanti bambine! Insistete! Vedrete che ci entrano quei piedoni Nella scarpetta! Posso provare anch'io? Ma certo! Aspetta! Ma è lei! La scarpetta di Cenerentola Oh no! Io vi dichiaro marito e moglie! Non so e vissere! La scarpetta di Cenerentola Cass Valley Nella Impostazione Per la scarpetta di Cenerentola